Buongiorno, vorrei una mozzarella speciale. Francia? Io? Ma certo, mon ami, sono francese. Dico, di Francia? Ma oui, mon ami, non si sente dall'accento? Intendevo dire, mozzarella Francia? Assaggi questa. Mon dieu, ma questa mozzarella è squisita. Appunto, mozzarella Francia. Vero latte fresco, vera tradizione italiana. Oh là là! Mozzarella Francia. Vero mozzarella, vero latte fresco, vera tradizione italiana. Italiana. Porto. Mozzarella Francia. Vero mozzarella, vero latte fresco, vera tradizione italiana. Nah, bravo.